Sveglia! Revolutionary Skin è alla menopausa Ma io non... Fino a menopausa funzionava proprio liscio liscio Non mi va! E non mi va, non mi va! La tua carriera cinematografica è già bella finita da un pezzo Solo nella cucina riesco a esprimere che sono veramente Diciamo che ogni parola che hai detto è morto un milanese, però... Qui abbiamo la diva delle dive, oltre che essere quasi mia cognata Il mio più grande errore è stato dire no ad oggi E quando è che hai detto questa no? Non me lo ricordo Ma me la invidi pure a Cina E non la vediamo mai tua sorella No, la vediamo fin troppo Sono sciupata, senti qua Tu sei sciupata qua dentro Mamma, papà! Oh, Emma! Ma che fate? Che facciamo? Se nostra figlia mi odia, non è colpa mia Se tu sei antica, è ovvio che non ti piace la sua musica Madre sei turbida, madre... Di dolore Ma pensi, ci pannasseremo con una cosa del genere? Abbi pazienza Guarda! Ma tu non ne sapevi niente Ma hai visto quello che sta uscendo su Gloria? Se è tutto vero tua sorella è pazza, non averci detto niente Questa è una grandissima opportunità Gloria Grandi Siamo tutti vogliono l'esplosiva tutti Gloria Gloria nasconde qualcosa sul sicuro Se siamo bravi, riusciremo a uscirne incensurati Qualcosa gli dovrò pure dire a questi, no? Qualche cosa gli diremo Ma non la verità Non avete un po' strana? E' sensibile, molto sensibile Mitica, straordinaria, Gloria Grande! Ehi, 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 hai avuto un incubo, amore? C'è tra la Gloria, però c'è sempre Gloria Ehi, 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 ehi Grazie a tutti